Il Valpolicella Classico della Cantina Speri è un vino che incarna l'autentica espressione del territorio veronese. Presenta un colore rosso rubino luminoso ed un bouquet aromatico ricco di fragole fresche, ciliegie e note floreali, con un sottile accenno di spezie. Al palato il Valpolicella Classico si distingue per la sua struttura leggera ma ben equilibrata, con tannini delicati ed un'acidità rinfrescante che equilibra la dolcezza naturale della frutta. Le note di frutti rossi si uniscono armoniosamente a un retrogusto leggermente speziato, lasciando un finale persistente e gradevolmente asciutto. Questo vino si abbina splendidamente a piatti di carne bianca, pasta con sugo di carne e formaggi mediamente stagionati. Il Valpolicella Classico di Speri è una celebrazione della tradizione vinicola della Valpolicella, offrendo un'esperienza gustativa indimenticabile. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!